Quinta corsa dall'Arcoveggio, è una prova per soggetti di 3 anni, non vincitori di 7.500 euro in carriera, per cui insomma cavalli che per il momento non hanno mostrato molto nella loro carriera, mentre vanno ad entrare nei 4 anni. 1 Cornelio P, 2 Cristal d'Acol, 3 Serrado di Ruggi, 4 Cuore di Bass, 5 Clorex, 6 Canter Kronos. In seconda fila 7 Comancis, 8 Crive, 9 Carabiniere Pel, 10 Cantera. Allineamento completato, autostart che entra in dirittura, va per lasciarli, parte piano Cuore di Bass. Si parte con veloce Serrado di Ruggi, che mantiene la testa in maniera agile nei confronti di Clorex, che cerca posto seconda alla corda avanti a Cornelia 8, OP, la quale però rientra squalificato. alla lieva di Giuseppe Pistone, che rimane allo scoperto. Poi lungo la corda è partito bene Comancis, in seconda pariglia a largo Canter Kronos, mentre prova a muoversi per terze ruote Cuore di Bass. I primi 400 metri da parte di Serrado di Ruggi se ne vanno in 29,3. Svelti, parecchio svelti, considerando che il secondo paletto è stato in 14,5. Serrado di Ruggi sembra essersi un po' animato all'avanguardia. Arriva a Cuore di Bassa al largo, ma la spesa è tanta. I 600 se ne vanno in 44,7. Serrado di Ruggi in vantaggio nei confronti di Cornelia OP. Al largo Cuore di Bass, lungo la corda Comancis, prova a muoversi in mezzo alla pista anche Carabiniere Pel quando il giro va via in 59,5. Serrado di Ruggi che continua a guidare la corsa a buon ritmo, trascinandosi Cornelio P. Comancis in terza posizione, al largo sempre Cuore di Bass, il chilometro in 1,14,7. Poi ancora Cristal d'Acol lungo la corda. Intanto Serrado di Ruggi continua a gran ritmo all'avanguardia, Cornelio P è sempre lì incollata alla sua scia, Cuore di Bass che paga il duro percorso esterno, sposta al largo ora Cornelio P per cercare di andare su Serrado di Ruggi, va di dentro invece Comancis che ora ha l'opzione open stretch, ancora Cristal d'Acol a 200 dalla conclusione, Serrado è in vantaggio, Cornelio al largo e Comancis che aspetta il buco di sotto. La piegata conclusiva passata in 15,4 è in vantaggio Serrado di Ruggi nei confronti di Comancis. Serrado di Ruggi che vince la seconda consecutiva nei confronti di Comancis che è secondo, al terzo Cornelia OP. 1,14,5 il ragguaglio cronometrico per il percorso di testa facile di Serrado di Ruggi. Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo, i colori del signor Mario Xuereb, il successo facile in percorso di testa per il figlio di Nesta F, che conclude la sua fatica, lo vediamo inquadrato in maniera davvero comoda, vince con un paio di lunghezze nei confronti di Comancis che è secondo avanti a Cornelio P.